Neve di primavera, soffici sfere di cotone rotolano sospinte dal vento, i variegati colori dei fiori pian piano vengono soffocati, pappi frenetici invadono case e strade e dal cielo duttese cadono veloci centinaia e centinaia di fiocchi di neve. Uno scenario surreale. Il sole illumina al giorno tanti di prati in fiore, giocose farfalle fluttuano accompagnate da bianchi piumini. Sfumosi e leggeri danzano continuamente sino a depositarsi lentamente sui verti prati. Neve di primavera cade dal cielo. Giunge anche la prima canifola e l'aria si vince l'estate e dai russureggianti piotti i soffici piocchi di neve continuano la loro ascesa. Neve eterna ridivince da un nuovo scenario e i sogni sembrano prendere vita. e i sogni sembrano prendere vita. e i sogni sembrano prendere vita. Grazie a tutti.